Europa, chiamata Italia. Un mosaico di genti, chiamata Italia. Comarche, repubbliche, signorie assortite, con papi, condottieri e culture fiorite. Città troppo gelose delle loro tradizioni, manciate di case che diventano nazioni, con un particolarismo che scava il fossato tra lingue e convenzioni, tra Stato e Stato. Ricocci, battaglie, colonialismo, sfascio fino ad oggi. Fratelli d'Italia con facce variegate, fratelli che allo stadio si gonfiano di mazzate, e guelfi e ghibellini che ancora imperversano con bandiere ed inni, ideologie dividono. A chi importa se crepi, ci sono altri interessi, altri argomenti su cui dividersi e scannarsi. L'Italia si è persa.